L'Italia perde un grande artista e Cortona, una personalità che ha dato il lustro a questa città. Franco Migliacci è stato un protagonista della storia della canzone italiana e questa è la sintesi del messaggio scritto dal sindaco di Cortona, Luciano Meoni, in collaborazione con il vice Francesco Attesti, che hanno diramato appena le agenzie hanno dato la notizia della morte di Franco Migliacci, uno degli autori più noti della musica italiana nel mondo, compositori di brani che hanno fatto la storia della stessa. Non è un caso che Migliacci abbia scritto Nel blu dipinto di blu, che di gran lunga è la canzone più nota in tutto il pianeta e che portò Domenico Modugno all'apice della vetrina internazionale. Migliacci ha scritto per tanti autori, da Morandi a Mina, per lanciare Renato Zero e dare una dimensione diversa ad Ambrangiolini, nativo di Mantova ma di famiglia cortonese. Con Cortona ha sempre avuto un rapporto speciale, visto che Paese mio è l'omaggio che l'autore ha dato alla sua città. Il brano cantato a Sanremo da José Feliciano, Dai ricchi e poveri, sfiorò la vittoria ma divenne un successo mondiale inferiore forse solo a Volare. Nel 2009 Cortona lo insignì con il premio Cortona Antiquaria, un riconoscimento all'artista figlio di una terra che con l'arte e la cultura è sempre andata a braccetto. E non è un caso che un altro cortonese adottivo gli abbia fatto una dedica speciale proprio in Piazza Signorelli.